una sognatrice ricordi l'uscita in barca caccia di stelle cadenti la sabbia morbida bianca sotto i nostri piedi ricordi il vento tra i miei capelli gli schizzi delle onde sul volto un grande arcobaleno apparire all'orizzonte guardavo i tuoi occhi felici ed esprimevo un desiderio era una folle sognatrice con le strofe scritte sul vetro scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà resterà per sempre pazza bislacca come noi sempre un po ruffiana per la mia smania di abbracciare grazie a grazie grazie